Yo bella raga, oggi new vlog, stiamo andando a fare il videoclip della nuova canzone della Sad di Summer Sad 4 Adesso sto recuperando un botto di fan che abbiamo fatto release sempre tramite il gruppo come dicevo nel video di Toxic che vi lascio qua in alto a destra Abbiamo questo gruppo dove quando ci sono dei video da fare recuperiamo gente Adesso appunto sto andando a recuperare tutta la gente Che ci ha dato il nome perché diciamo che il posto dove stiamo andando è super figo ma super lontano Molta gente effettivamente viene fuori da Milano quindi non si fide slash non conosce l'età da girare Oggi faccio anche agenzia viaggi Drake per la Sad Ora non ho tempo da perdere perché sono in ritardo Io devo essere fra un quarto d'ora in centrale e non ce la farò mai in tempo Però vabbè adesso scrivo sul gruppo che sono in ritardo A dopo raga È successo di nuovo Di nuovo Si ritorna Io sono qui per Drake Vita presto Come ai vecchi tempi Come alle origini Mi ami festa Siamo pronti per il videoclip Daggett Siamo pronti per il video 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 Non mi passa, ti vado a sentire abbastanza Voglio un po' di spiaggia, guardare sotto cassa Lontano dalle regole, dall'odio dell'Italia Solo una trassa a me stai Ma perché le state mi mette ansia senza te Ripresa per il vlog raga Raga Grazie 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 non mi passa non vogliamo la vita normale che cazzo di caldo fa esatto chi devo picchiare che mente adagera che ti sta bene quel vestito che che non vorrei rimettere mai come? non so non scherzare che poi ci credi davvero davvero e invece no non saremo mai amici io e te o mi ami o mi uccidi il tuo chitero della testa è stato un po' unico che sa bene non si sa bene non si sa bene 3, 2, 1 3, 2, 1 3, 2, 1